Buongiorno da Renzo Micheletto, ben ritrovati con un nuovo approfondimento di Veneto Agricoltura Channel. Quest'oggi ci troviamo in mezzo a un vigneto. Per quale motivo? Perché stiamo per lanciare il convegno del 16 di giugno, è il primo incontro del Trittico Vitivinicolo Veneto, uno storico incontro organizzato da Regione, Veneto Agricoltura, ARPAV, Università, CREA. Cosa facciamo? Presentiamo lo stato del vigneto veneto alla vigilia dell'estate e parleremo anche di viticoltura di precisione. Ascoltiamo alcune voci dal territorio, dei nostri vigneti. Okay. Siamo nell'entroterra gardesano tra il lago di Garda e Verona, di conseguenza nella zona del Custodio e del Bardolino. Quest'annata è stata un'annata particolare, caratterizzata da gelate primaverili in tante aree, che però qua non ha colpito molto, ma ha rallentato notevolmente l'andamento vegetativo, che è in ritardo di circa 10-12 giorni. La situazione, direi che fitosanitaria, è buona. Siamo in fioritura e le problematiche di peronospora in modo particolare hanno colpito solo alcune aziende in situazioni particolarmente difficili. Per oggi sono sempre state delle finestre di trattamenti sufficienti per poter fare una buona difesa dei nostri vigneti, e per il momento direi che siamo in una situazione media. Qualche ingiallimento dovuto a fisiopatie appunto legate un po' all'andamento climatico particolarmente freddo del mese di maggio e al discorso dei giallumi della vite. Buongiorno a tutti, siamo in Valpolicella Classica, in località Iago, a 250 metri di altitudine. L'annata 2021 è stata caratterizzata al momento da una ripresa vegetativa molto ritardata, causata da un inverno particolarmente freddo, da un aprile altrettanto freddo e da un maggio molto piovoso. Tutto questo non ha creato particolari problemi sotto l'aspetto fitosanitario, con un leggero ingiallimento di alcune viti dovuto a una temperatura del suolo particolarmente fredda che ne ha limitato il trasloco di minerali come ferro, manganese e zinco. Per quanto riguarda la produzione, corvina, corvinone e rondinella sono in perfetto equilibrio produttivo, quindi prevediamo una produzione normale, magari una maggior produzione relativa forse al corvinone. Attualmente prevediamo un'annata di grande qualità e se la temperatura rimane in queste condizioni probabilmente il ritardo verrà recuperato nei prossimi mesi. Buongiorno, siamo nelle colline occidentali della provincia di Vicenza. Cosa possiamo dire di quest'annata? Il germogliamento è iniziato in ritardo, ciò è stato confermato in fioritura, 15 giorni di ritardo, e ciò ha fatto sì che la gelata dell'8 aprile non abbia determinato danni apprezzabili come quelli del 2017. Possiamo tranquillamente dire che è una gelata che è venuta a macchia di leopardo. Cosa ci dicono questi primi 6 mesi? Che bisogna interpretare più correttamente il terroir, quindi più correttamente il valore territoriale dei vigneti, quindi la tecnica agronomica, quindi la viticoltura di precisione, gli interventi che devono essere fatti sulla vite devono essere fatti in modo più preciso. Parlo di concimazione, parlo di gestione in verde, quindi la palizzatura, la scacchiatura, la spogliatura. Sicuramente dobbiamo riscoprire sempre di più i valori della naturalità del vigneto. Da Vicenza è tutto, buon lavoro a tutti quanti. Buongiorno dai Colli Euganei. In questo momento siamo nella fase di piena fioritura, anche se qualche varietà è già in allegagione. La gelata dei primi di aprile non ha creato particolari problemi, se non in pianura in alcune posizioni, mentre in collina la vite non ha avuto nessun danno. La peronospora al momento non desta particolari problemi, anche se sono presenti macchie d'olio, in alcuni casi anche sporulate. Per quanto riguarda l'oidio e gli altri patogeni, in questo momento non ci sono danni particolari. Le coperture fatte finora hanno contribuito a risolvere e a contenere la situazione. Non ci sono al momento particolari problemi. Buongiorno a tutti, sono Renato Meneghello, enologo della Nino Franco Spumanti di Valdobbiadene. Mi trovo nel vigneto della riva di San Floriano e vi faccio vedere lo stato fenologico delle nostre piante nell'areale più a ovest della denominazione Conegliano Valdobbiadene e Prosecco Superiore di OCG. In questa fase siamo a 11 foglie distese separate da germoglio e i grappoli sono anch'essi ben distesi, che ci fanno pensare ad una fioritura imminente. Dal punto di vista delle operazioni colturali, la palizzatura sarà il prossimo lavoro da fare qui, quindi la stesura dei fili e la palizzatura dei germogli, con il secondo sfalcio dell'erba.
Buongiorno a tutti anche da parte del presidente Zanetti e del direttore Giavi. Qui non siamo in vigneto ma siamo nella splendida sede del consorzio del Prosecco a Treviso. Ciò nonostante abbiamo ben evidenza di quella che è la situazione dei vigneti in questa campagna grazie a tutte le interazioni e il coinvolgimento dei produttori e dei tecnici di campagna. La campagna proprio 2021 rappresenta un'annata direi per certi versi anomala ma anche complicata per la gestione del vigneto, soprattutto per l'annata climatica, l'andamento climatico avverso, ma anche la situazione fitosanitaria che si sta sviluppando nei vigneti con la peronospora, per non parlare delle gelate e delle grandinate che hanno colpito l'area. Attualmente però ci risulta prematuro parlare di eventuali perdite produttive, in quanto da qui alla vendemmia ci sono innumerevoli variabili imprevedibili, no? Quelli dell'andamento climatico, l'evoluzione delle avversità, ma anche il peso medio del grappolo che poi potrebbe influire nell'ultima fase, ovvero quella della vendemmia. Comunque, per far fronte a tutte queste incertezze, sia come consorzio, con il supporto ovviamente delle regioni e delle organizzazioni professionali di categoria, stiamo valutando la parte relativa alle rese di produzione, quindi all'offerta, ma anche alle stime della domanda, per poter attivare degli strumenti idonei nella vendemmia 2021, per poter consentire un adeguato congiungimento tra prodotti di vendemmie diverse e perseguendo l'equilibrio di mercato, quindi la stabilità del valore. Vi ringrazio e vi auguro buon lavoro. Buongiorno e bentrovati, sono Stefano Quaggio, direttore del Consorzio Vini Venezia. Oggi mi trovo nel territorio della denominazione d'origine controllata Venezia DOC, che assieme ai due territori storici dell'Isombra Maggiore e del Piave sono raggruppati i nostri soci produttori. Venezia DOC è un'area vitivinicola che si estende lungo il territorio amministrativo di Treviso e lungo il territorio amministrativo della città patrimonio UNESCO Venezia. Oggi mi trovo per l'appunto in vigna per fare un attimo il punto della situazione dello stato fenologico e sanitario della nostra zona. Le temperature rigide nella prima fase di germogliamento e quelle al di sotto della media registrate nel mese di maggio hanno fatto sì che il germogliamento stesso, l'allungamento e la fioritura si posticipasse. Varietà precoci come lo Chardonnay, ad esempio, hanno registrato un rallentamento della fioritura di almeno 8 giorni rispetto alle medie annuali. Varietà invece precoci, ad esempio come il Pinot Grigio, ma anche medio-tardive come i Cabernet, i Merlot, i Raboso, i Tokai e i Verduzzi, hanno subito anche quest'ultime un rallentamento e quindi sicuramente i prossimi 10 giorni, ovvero la prima decade di giugno, le temperature che si registreranno influenzeranno particolarmente la fioritura in primis, la legagione e successivamente la raccolta. Dal punto di vista sanitario la situazione può variare a seconda della zona. Alcuni vigneti stanno subendo una pressione da parte della peronospora, della plasmopara viticola, soprattutto se non difesi nel periodo di maggio, nel periodo in cui si sono registrate abbondanti piogge e alcuni anche avvenimenti grandinigi, fortunatamente limitati ad alcune piccole aree. Vi ricordo quindi l'appuntamento di mercoledì 16 giugno alle ore 9:30 sulla piattaforma Zoom, ma sul sito di Veneto Agricoltura ci sono tutte le modalità per l'iscrizione, vi aspettiamo numerosi. Vi ricordo ancora, parleremo del vigneto veneto e dello stato fitosanitario del vigneto veneto, ma parleremo anche di viticoltura di precisione. Vi aspettiamo numerosi.